Non solo cari allegorici e maschere, domenica andrà in scena anche la Carnival Cross, una gara non competitiva per le vie di Sondrio, riservata a chi si presenterà mascherato e sorridente. Saranno tre chilometri da affrontare al passo che ciascuno desidera, con partenza alle ore 11.30 da Piazza Campello. È il momento di condividere tutti insieme il ritorno del Carnevale dopo due anni e questa occasione per correre in allegoria, in maschera, divertendosi le vie del centro storico della nostra città, dandogli un'impronta e un colore un po' diverso dal solito. L'appuntamento è alle 10 in Piazza Garivaldi per raccogliere le ultime iscrizioni e per poter fornire i pettorali. Trasferimento in Piazza Campello alle 11.30 per lo start proprio sotto il campanile e poi una successione di vie tra la piazza, il lungomallero e il centro storico per poi ritornare in Piazza Garivaldi. La finalità è quella di rendere già dal mattino la città festosa e allegra attraverso quello che è la manifestazione bella e goliardica che è quella della gara, dello sport e dello stare insieme.